Bonjour à tous les élèves. Oggi, nous allons faremo le lexique du caractère con les Schtroumpfs. Adesso ridacchierete un po'. C'est qui les Schtroumpfs? Alors, les Schtroumpfs, ce sont les Puffi en italien. Ok? Donc, les Schtroumpfs, ce sont les Puffi. Eh bien, ils naissent en Belgique en 1958. C'est une BD, c'est-à-dire une bande dessinée. BD, c'est ça une BD. En 2017, on a fait un film d'animation au cinéma. Alors, allons découvrir le caractère. Il est ingénu, ingenuo. Lui, il est courageux. Il est courageoso. Il est romantique. Elle est souriante. Puffetta est souriante. Puffo est souriant. Masculin, souriant. Féminin, souriante. Il est creativo. Romantico, sorridente, créatif. Il est sciocco. Il est sot. Lui, il est sage. Saggio, bravo. Il est sympathique. Il est sympathique ou sympa. Lui, il est antipathique. Attention, il y a un H, ok? Sympathique, antipathique, H. Il y a un H. Lui, il est sportivo. Lui, le contraire, il est paresseux, pigro. Et lui, il est drôle, divertente, allegro. Lui, au contraire, il est sérieux. Ah voilà, il est généreux, generoso. Le contraire, il è egoista. OI si dovrebbe leggere UA. Questa doppio puntino sulla I ci ricorda che invece dobbiamo leggere diverse le vocali, non si fa il dittongo, va bene? Egoista. Lui, il est optimiste. Et lui, c'est le contraire. Il est pessimiste. Et lui, il y a déjà écrit, il est timide. Le contraire, il parle, il est bavard. Chiacchierone. Et celui-ci, alors, lui, il est sincère. Sincero. Le contraire, il est menteur. Bugiardo. Menteur. Lui, il est gentil. Gentile. Il est méchant. Cattivo. Méchant. Alors, questi sono difficili. Il è cultivé, colto, che sa tante cose, che ha studiato. Le contraire, il è inculte, ignorante. Il est ordonné, c'est facile, ordonné. Et le contraire, c'est facile aussi.
il est désordonné, désordonné. Ordinati, disordinati. Lui, il est modeste, modesto. Le contraire, il è vaniteux, vaniteux, vanitoso. Allora, gli aggettivi sono finiti qua sul carattere. Vi consiglio di studiarveli sui fogli che vi ho messo in allegati o comunque sulla fotocopia, perché sulle slide sono un po' dispersivi. Utilizzate le slide per avere la pronuncia e le traduzioni, ma studiate sulla fotocopia, eh? Mais on n'a pas terminé, non abbiamo finito, perché ci mancano i femminili. Allora, come sapete il femminile normalmente si fa con la E. Allora, io non li sto a riscrivere tutti, però facciamo i femminili che abbiamo visto fino adesso. Uno, quello che vi faccio adesso, è quello che a cui si aggiunge la regola generale, perciò metto una E in più. Bavard, chiacchierone, diventerà bavard. Fate attenzione alla pronuncia. Bavard, maschile senza la D, bavard al femminile con la D. Poi abbiamo visto quelli che ormai sappiamo a memoria. Se un maschile finisce con la E resta invariabile il femminile, timide resterà timide, uguale nella scritta e nella pronuncia. E così ci sarà anche sincère, perché sarà uguale, sarà così anche modeste, inculte, antipathique, sympathique, drôle, ok? Tutti gli altri che abbiamo visto, romantique, tutti quelli che finiscono con la E restano uguali. Se una parola finisce con una E con l'accento, sappiamo si aggiunge una E. Per esempio, ordonné sarà ordonné. Come pronuncia non cambia niente, ma dovrete aggiungere la E. Abbiamo ordonné, abbiamo désordonné, abbiamo cultivé, ok? Sono questi qua quelli che abbiamo visto fino adesso. Quindi pronuncia identica per maschile e femminile. Adesso invece arriviamo a quelli nuovi, quindi bisogna essere un po' più attenti. Pronti? Via! Se una parola finisce con la X, tipo courageux, coraggioso, cosa cavolo ne faccio? È una di quelli in cui questa X finale io me la devo togliere, quindi tolgo la X. E al suo posto cosa cavolo ci metto? Se. Quindi, courageux, tolgo questa X e al suo posto metto se. Vedete? Cambia la pronuncia? Certo. Questo diventa courageux e questo invece è courageuse. Di questi ne abbiamo visti parecchi, Généreux, generoso, tolgo la X, fa se, quindi généreuse, e così via. Vaniteux, vaniteuse, sérieux, sérieuse, paresseux, pigro, paresseuse, pigra. Quindi X tolgo X, metto se. Adesso guardate invece questo qua, perché è l'altro nuovo, nonché l'ultimo. Allora, l'ultimo. Creatif diventa creativo. Quindi cosa avete fatto? Avete preso la F, avete deciso che la toglievate e al suo posto ci avete piazzato V. Quindi creatif, creative, cambia anche la pronuncia. Quindi l'altro che abbiamo fatto, sportif, cosa dovete fare? Io tolgo la F e al suo posto ci metto V. Sportif, sportive. Quindi fate attenzione, quelli con la X e quelli con la F cambia la pronuncia da maschile a femminile, ok? Adesso ce ne sono due. Di che? Ta-da! Di eccezioni, les exceptions. Due di quelli che abbiamo fatto solo per il carattere. Una l'avevamo già vista, per la verità. Gentil. Gentil dovrebbe fare gentile al femminile, perché non ha una regola particolare, invece è un'eccezione perché raddoppia la L. La pronuncia è praticamente identica, gentil, gentil. L'altra è menteur. Abbiamo studiato che quelli che finiscono in eur dovrebbero fare devono fare trice, come acteur, actrice, facteur, factrice, directeur, directrice. Invece questa qui decide di no, a lui non garba, quindi bugiarda si dice menteuse. Quindi è vero che finisce in teur, ma io in realtà sostituisco con euse, un po' come chanteur, chanteuse. Questa ce l'avete anche già sulla fotocopia dei femminili. Allora, ragazzi, non ci crederete, mais finalement c'est tout, et donc au revoir et à la prochaine!